Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala al-Mustafa Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ringraziamo Allah subhanahu wa ta'ala, tutta la grazia e la lode al nostro creatore subhanahu wa ta'ala, colui che ha inviato il suo profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, guida e misericordia per i mondi, che è venuto a completare i nobili valori, a completare il messaggio che è stato portato dai profeti prima di lui, che lo ha inviato come insegnante e guida. Allah subhanahu wa ta'ala ci ha ordinato di temerlo, ha detto: o voi che credete temete Allah, e temete Allah come deve essere temuto. Ha detto Allah subhanahu wa ta'ala: wattaqullaha wa yu'allimukumullah, e temete Allah e Allah vi insegnerà. Allora, se noi vogliamo capire questo mondo intorno a noi, come comportarci correttamente, come scegliere le scelte giuste, questo lo troviamo anche nel nostro timore di Allah subhanahu wa ta'ala. E ha detto Allah subhanahu wa ta'ala: وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَهُ مَخْرَجًا, e colui che temerà Allah gli aprirà una via di uscita, una via di salvezza. Fratelli in Allah, Allah subhanahu wa ta'ala con il suo profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ha concluso il suo messaggio, e Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ha detto in Hajjat al-Wada: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dina. Nel suo pellegrinaggio di addio, il profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ha detto: oggi ho completato per voi la vostra religione, mi sono compiaciuto per voi l'Islam come fede. Allora, nella completezza della fede e della religione c'è il compiacimento di Allah e del suo messaggero. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dina. E allora Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam era una guida, era un insegnante. Allah subhanahu wa ta'ala lo ha indicato nel Quran dicendoci: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, o uswatun hasana, che qira'at qalun iswa. Allah ha reso nel profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam un buon esempio da seguire. Allora Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam non perdeva nessuna occasione per insegnare ai suoi compagni, ai credenti intorno a sé, e sono insegnamenti che sono rimasti nel tempo, perché quella è la sunna di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i suoi insegnamenti, le sue indicazioni, che sono validi per sempre, perché lui non parlava seguendo le sue passioni, non parlava così, quello che gli passava per la testa lo diceva, fosse giusto o sbagliato. No, quello che lui diceva gli era ispirato di Allah. Ma kana yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah subhanahu wa ta'ala ci ha confermato che quello che diceva Rasulullah sallallahu alaihi wasallam non veniva delle sue passioni, di quelle del profeta sallallahu alaihi wasallam, ma veniva dall'ispirazione e indicazione di Allah subhanahu wa ta'ala. Allora oggi vediamo un hadith, questo hadith autentico riportato dal Bukhari wa Muslim, che ci racconta una situazione che ha descritto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oppure che è accaduta di fronte al profeta sallallahu alaihi wasallam, e quali insegnamenti questo ha dato ai compagni di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e a tutti noi come credenti. Lo riporta questo hadith, come vi ho detto, Bukhari wa Muslim. Dice Abi Waqid al-Laythi, e lui questo sahabi si chiama Harith ibn Auf, ha detto che Rasulullah sallallahu alaihi wasallam era un giorno seduto in moschea e c'erano i suoi compagni intorno a lui, e passavano di là 3 persone. Allora 2 tra di loro si sono avvicinati e si sono fermati di fronte al profeta sallallahu alaihi wasallam, a quel cerchio di persone intorno al profeta, e il terzo ha guardato e poi se n'è andato. Allora quei 2 che si sono fermati, uno di loro ha trovato un posto vuoto come tra le righe, allora si è avvicinato e si è seduto nel cerchio intorno a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Il secondo non si è avvicinato, ma si è seduto comunque dietro la gente per ascoltare Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alla fine, quando ha concluso, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha detto: volete che vi indichi o vi insegni la questione di queste 3 persone? Allora Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha preso questa occasione di 3 persone che si sono avvicinate a un luogo dove si sta ricordando Allah e dove ci sono indicazioni, insegnamenti del suo profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 2 sono rimasti e uno se n'è andato. Allora da questa situazione ha dato una lezione ai suoi compagni, dicendogli: ecco, ora vi spiego la storia di questi 3, oppure come si può capire quello che è accaduto a queste 3 persone. Allora il primo si è rifugiato da Allah. Allora il primo si è rifugiato da Allah, allora Allah subhanahu wa ta'ala gli ha dato rifugio, gli ha dato protezione, Allah subhanahu wa ta'ala. Il secondo ha avuto pudore di Allah, allora Allah lo ha trattato con pudore. والآخر استحى
fastahallahu min. Allora ha avuto pudore, vuol dire non ha voluto spingere, questo hanno detto i sapienti, non ha voluto spingere le persone, farsi un posto, ma sapeva l'importanza di quel luogo, di quel momento, di quella seduta intorno al profeta sallallahu alaihi wasallam. Allora si è seduto ma dietro la gente. E il terzo, ha detto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ha detto, e l'altro a'rada anillah fa'arada Allahu anhu. E il terzo ha rifiutato, si è distolto da Allah subhanahu wa ta'ala, si è allontanato da Allah, allora Allah subhanahu wa ta'ala lo ha allontanato. Allora come possiamo capire? Guardate nelle parole di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diciamo sempre, Allah gli ha dato jawami' al-kalim, che vuol dire quelle parole che raggruppano grandi significati e grandi saggezze. Quando Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha dato questa descrizione, da questo hadith ogni tipo di sapiente potrebbe estrapolare delle regole. E il fuqaha, quelli che ci spiegano la giurisprudenza, potrebbero darci indicazioni che quando una persona si viene in un majlis, dove è un luogo dove si studia, si avvicina e ascolta il hadith, se trova un posto vuoto può avvicinarsi per sedersi a condizione che non dia fastidio alla gente, ma se si è trovato in un majlis già pieno, allora si siede dove ha trovato posto. Potrebbero anche indicarci che è male, perché Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha descritto quello che si è allontanato come se ha rifiutato Allah, allora Allah lo ha rifiutato. In conseguenza, vedete già come ci spiegano che Allah subhanahu wa ta'ala, il suo premio, il suo trattamento al suo servo, al suo abd, è della stessa natura del comportamento dell'abd verso Allah subhanahu wa ta'ala. Quello ha voluto un rifugio da Allah, Allah gli ha dato rifugio, protezione, forza. Quello ha avuto pudore di Allah, Allah gli ha dato pudore, e quello si è rifiutato di sedersi, non ha accettato, non ha voluto sedersi, quindi nel suo rapporto con Allah subhanahu wa ta'ala lui ha scelto di rifiutare, di allontanarsi, allora Allah subhanahu wa ta'ala lo ha allontanato. Quindi chi si allontana è un male, quindi anche i giuristi potrebbero dirci che non è giusto, che è sbagliato allontanarsi dalle sedute in cui si insegna, si sente la parola di Allah e quella del suo profeta sallallahu alaihi wasallam. Ma anche ci sono altri insegnamenti nel nostro rapporto con Allah subhanahu wa ta'ala, nel nostro rapporto di fede, come noi ci comportiamo nella nostra vita. Allora, se noi prendiamo in un momento generale, in qualsiasi momento della nostra vita, perché ognuno di noi nella sua vita potrebbe sta facendo il suo percorso di vita, sta lavorando, è sposato oppure non ha bambini, diverse cose può avere una persona, ma non sa qual è il suo rapporto con Allah. Potrebbe essere un buon rapporto perché è una persona rispettosa degli ordini di Allah, segue le indicazioni del suo profeta e quindi è vicino ad Allah subhanahu wa ta'ala. Oppure potrebbe essere lontana da Allah, lontana dalla retta via e non se ne accorge. Magari anzi, ash-shaytan e il nafs gli stanno dicendo che tu stai bene, non hai bisogno di fare nessun cambiamento nella tua vita, stai andando molto bene, allorché lo stanno ingannando, lo stanno portando verso le passioni, i desideri, le cose che distolgono l'attenzione verso l'obiettivo giusto, quello di cercare, avere il timore di Allah, cercare la sua soddisfazione. Allora potrebbe accadere nella nostra vita una situazione che ci fa svegliare, ci dà attenzione, ci dice attenzione, stai camminando una via sbagliata. Una situazione potrebbe anche essere spiacevole, potrebbe anche essere positiva. Magari in un certo momento della mia vita guadagno tanto denaro, oppure ho un bambino, qualcosa che mi fa piacere. Allora mi ricorda che quella è una grazia di Allah. Allora mi ricordo di Allah subhanahu wa ta'ala. Allora come mi sto comportando con Allah subhanahu wa ta'ala? Devo avvicinarmi di più, devo ringraziare di più, perché ha detto Allah subhanahu wa ta'ala, se ringraziate vi aggiungerò. O potrebbe essere una persona che stava lontano dal suo creatore subhanahu wa ta'ala. Allora in un momento di dolore potrebbe aver perso una persona a lui cara, oppure aver avuto una malattia, oppure aver perso il suo denaro, comunque un momento di difficoltà. In questo momento si è ricordato di Allah subhanahu wa ta'ala, oppure ha avuto qualcuno che lo ha ricordato Allah, magari
dicevo prima, muore un parente, una persona cara e lui non pregava. Lui, questo individuo, e per partecipare alla janasa si lava, fa le abluzioni e va a pregare il janasa con loro. Allora se tu non pregavi, magari è un momento che Allah subhanahu wa ta'ala ti ha chiamato a lui, fai sì che quel momento sia un ritorno definitivo verso Allah subhanahu wa ta'ala, rifugiati verso Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ha detto nel Kitab al-Aziz: وَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ, fuggite verso Allah. Noi da dove fuggiamo? Fuggiamo dal pericolo, fuggiamo dalla situazione che sono difficili, spiacevoli, quindi nell'andare verso Allah subhanahu wa ta'ala ci allontaniamo dal male. Ma se una persona in quel momento ha avuto la possibilità di avvicinarsi ad Allah subhanahu wa ta'ala, di tornare, di pentirsi, di correggere i suoi sbagli, ma ha scelto di rifiutare e di allontanarsi. L'altro si è rifiutato, si è allontanato, allora Allah subhanahu wa ta'ala lo ha fatto allontanare. Quello non può che biasimare se stesso, nessuno lo ha allontanato, era la sua scelta. E Allah subhanahu wa ta'ala è giusto, come ha detto Allah subhanahu wa ta'ala fi Kitab al-Aziz: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. E che lui che si allontana dal mio ricordo, se rifiuta il mio ricordo, avrà una vita di difficoltà, una vita piena di difficoltà. Allora se una persona vede tantissimi ostacoli, tantissime difficoltà, tantissimo male nella sua vita, deve pensare: magari sono lontano da Allah subhanahu wa ta'ala. Cerca di tornare, cerca di pentirti, di correggere i tuoi rapporti con Allah, innanzitutto, poi con le persone, ma soprattutto anche avere un ambiente di fede, rifugiarti verso il luogo dove trovi le persone che ti ricordano Allah subhanahu wa ta'ala. Non avere l'orgoglio e la vanità di dire non ho bisogno di ascoltare, di sentire, non ho bisogno di consigli, perché anche come quelle persone che si sono sedute, anche se succede, qualcuno entra in moschea e trova delle persone che stanno studiando insieme, magari se lui ha fretta, ha bisogno di andarsene rapidamente, si siede per qualche istante e poi se ne va, perché quei luoghi dove si ricorda Allah subhanahu wa ta'ala, come ha detto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ogni volta che c'è un gruppo di persone che sono insieme per ricordare Allah, Allah fa scendere su di loro la sua misericordia, la calma, la tranquillità, la serenità, sono circondati dagli angeli e Allah subhanahu wa ta'ala li ricorda, parla di loro nel Mala'il A'la, tra gli angeli, gli abitanti dei cieli, e alla fine di quel momento Allah subhanahu wa ta'ala dice: andatevi, vi sono stati perdonati i vostri peccati, andatevene, se sono stati perdonati i vostri peccati. Già una seduta così è il momento in cui che non puoi comprare con nessun denaro nel mondo, che siano cancellati i tuoi peccati, anzi non solo cancellati, sono trasformati in hasanat. Se avevi tantissimi peccati, Allah subhanahu wa ta'ala li trasforma in hasanat. Con questo, quando ti avvicini ad Allah subhanahu wa ta'ala, hai il desiderio di tornare verso il tuo creatore, ma se ti allontani non puoi biasimare che te stesso. Ecco, come in un momento così, in un hadith del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ognuno di noi può mettersi sulla bilancia e vedere come si sta comportando. Magari c'è l'orgoglio, perché una persona che non si vuole avvicinare, non vuole ascoltare un consiglio, non vuole ascoltare le parole del bene, magari perché lui crede che conosce già abbastanza o più di quello che gli sarà detto, oppure dice: io non accetto consigli da persone così semplici, o qualsiasi tipo di atteggiamento che potrebbe Shaitan e il suo ego dirgli in quel momento. Allora rifiuta, avrà avuto la vanità, l'orgoglio di ascoltare, e come ha detto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, non entra nel paradiso colui che ha nel cuore il peso di un grano di senape, oppure il peso di un atomo di orgoglio e di vanità, il kibr. Quindi bisogna fare attenzione, fratelli Allah subhanahu wa ta'ala, quando vengono questi momenti, considerateli come sono appelli, richiami di Allah subhanahu wa ta'ala per fuggire verso di Lui, per chiedergli di darci rifugio, e Lui subhanahu wa ta'ala ci darà il rifugio e protezione. Ma chi rifiuterà sarà solo lui a essere biasimato, wal'iyadu billah, yawm al-qiyamah. Perciò chiediamo ad Allah subhanahu wa ta'ala di proteggerci, di darci un intelletto, una capacità di essere con un cuore timorato. Quando vediamo richiamo verso Allah subhanahu wa ta'ala, corriamo verso di Lui subhana. E cominciando con la pace e benedizione sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya rahim al-ta'af wal-masakin, salli wa sallim wa barik ala sayyidina rahmatan lil alamin. Allahumma ij'alna hudatan mahdiyina la dhalin wa mudallin. Rabbi ij'al jam'ana هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا سالما معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا غابر عنا شقيا ولا محروما ولا معذب بنار وعز غفار. ربي اغفر لنا جميع ذنوبنا يا ارحم الراحمين. ربي توفنا وتراضى عنا يا اكرم
الأكرمين. اجعلنا من الذين يفرون إليك يا رب العالمين. يا رب أوينا إليك فأونا يا رب العالمين. اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا رب العالمين. اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. فرج كروبنا واستر عيوبنا واغفر ذنوبنا. اللهم اشفنا اشف مرضانا وارحمنا وارحم موتانا وعاف مبتلانا وفرج كربة المكروبين يا رب العالمين واطلق سراح المأسورين يا ارحم الراحمين. استرنا فوق الارض وتحت الارض ويوم العرض عليك يا رب العالمين. وصل اللهم وبارك على سيدنا ونبينا محمد واله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقم الصلاة رحمكم الله.